Voi siete quelli che avete lasciato la banchina per ultimi e siete quelli che avete tagliato il traguardo per primi, quindi era tutto programmato. Normalmente che era tutto programmato. Io sempre sono stato nelle mie gare, sempre ho lasciato quelli che non si sentivano sicuri di andare prima. Tu quando sei sicuro parti quando c'hai il tempismo, no? Com'è andata la partenza? No, quella la devo dire. Devo dire che prima volta in Trieste che mi è successo che ci hanno applaudito in partenza e ci hanno fatto il spazio per fare la nostra canting kill pompata. Io la dichiaro perché hanno detto che una la posso fare, così che dopo la partenza veramente siamo andati come razzi. E grazie a tutti, anche su Radio 09 mi sono divertito da morire, perché erano non so quanti. Avete sentito la radio? Io l'ho sentito, anche ho detto grazie ragazzi da Way of Life perché ci fate ridere da morire. Non so chi era, però veramente dei grandi, così che mi sono sentito in regata molto, molto tranquillo, molto bene. Ho visto che hai qua qualche membro dell'equipaggio di Tempus Fuggi, quindi è un grande gesto di sportività da parte loro. Sì, tutti, sai, si fa la gara e quando arrivi in arrivo la gara è finita e sempre si stringe la mano, così che anche sì, come si dice, la sportività è quella di saper dire che hai perso, però gli altri anche devono venire e fare congratulazioni perché hai vinto, no? Così che ho fatto io tante volte. Infatti questa volta invece hai vinto, insomma è stata una vittoria in una competizione molto sofferta, il vento non c'era proprio. Io devo dire che con Roby, Primož e Gorazd noi siamo adesso 3 anni insieme, forse la vittoria è venuta troppo presto, perché dopo 3 anni che abbiamo preso la barca siamo già vincitori, però qualcuno ha fatto 14 volte 2, no? Così che noi abbiamo un average molto buono. Complimenti ancora. Grazie. Io come da triestino Aspetta. una cosa di Gasper. Sì, Cosa pensa della Barcolana? Soprattutto perché vero. oggi l'ha vinta. è vero, cosa ne pensi della Barcolana? No, io la Barcolana la ammiro perché tutta Trieste è insieme. È una parte di noi, sai, noi siamo sloveni e siamo sempre avversari, no? Però quando sono sceso io dal 2017 sempre mi sono sentito anche i sponsor da Trieste, nessuno che mi ha fatto mai del male. Quest'anno erano successi un po' dei cosi perché veramente abbiamo preso una barca molto buona, però non voglio aprire il fascicolo. Noi abbiamo parlato in mare. Il mare unisce e elimina ogni barriera. Sì, io sempre parlo in mare, perché non mi lasciano parlare, perché l'avvocato sempre dice che dico troppo e poi c'ha problemi. Allora, dobbiamo tagliare qualcosa dell'intervista? No, qua no, penso che sono stato ok. Ha già tagliato il traguardo, è arrivato primo. Complimenti. Grazie ragazzi.